Manco il tempo di iniziare, sto tutto sudato, sburrato, cacato sotto. Bella a tutti i miei slime, qui Al, bentornati nel mio canale. Siamo oggi tornati qui con una nuova reaction e oggi andiamo ad ascoltare Fiamma Gang volume 2 di appunto Fiamma Gang. Piccola introduzione per chi non li conosce, è un collettivo hip hop calabro emergente che specialmente quest'anno sta iniziando, secondo me, piano piano a blow upare. Merito anche di progetti come Ice Climbers, in cui troviamo Glason, Termini, in cui c'è Italo Svelto o anche Quinozio EP di Chioda. Tra l'altro questi tre progetti li ho già reactati e trovati i link in descrizione e comunque trovati i video nel mio canale. Sono tornati a distanza di 2 anni col secondo capitolo della saga, il primo, se non sbaglio, è uscito proprio nel 2018. A sto giro abbiamo 12 tracce e vari feat. Tra questi, Babyface, Zyrtec in 2 tracce, Freeman, Young Metastasy, Meticcio e Catra. Io ho un hype assurdo, quindi procederei subito con la prima traccia, Gang Sign, tra l'altro anche il primo estratto dell'album. Sto con i miei negri sopra il design, sai che fuck i miei negri in Toronto, e la fiamma Gambi si ingano, c'hai quel buio a cocco, fumo e stai mongo, essere c'hai via da piezzi spacci un anno. Manco il tempo di iniziare, sto tutto sudato, sburrato, cacato sotto. Che dire, io l'avevo già sentita la traccia ed è una hit, la stessa reazione che ho avuto praticamente al primo ascolto, e direi che questa canzone fa già capire la versatilità del gruppo. Troviamo una prima parte sicuramente più hard, in cui ci sono Glason, Tony 2M e Ammon, mentre nella seconda troviamo Italo Svelto e Chioda e la canzone prende una svolta drastica. Bella produzione di The Lave, poco da dire su questa canzone. Tutti promossi. Seconda traccia, Cult Leader. Sai che sto sopra gli ex lì, scopo una troia si chiama Celine. Ho le keys della Jeep dentro il jeans, non rientra il mio comune, vo le jeans. Sul micro foto c'ho punte alto, ho una Glock con il breeder. Sono un Cult Leader, drive down a whip, ho 2 shooter e un driver. Scarico il blister, scarico il beamer. Fiamma Gang con la lama, negro sei il più stupido, giuro, non ti conosce nessuno. Pull up passa lucido, ti fanno fumare il culo. La strofa di Ammo mi ha fatto subito ricordare una cosa che non ho detto nell'intro, quindi ve la dico adesso. Allora, la copertina è molto figa e troviamo proprio il simbolo del lupo, che è il simbolo anche della squadra di calcio di Cosenza, che è proprio la città natale di gran parte del collettivo, non di tutto. E il serpente penso che sia un po' per l'estetica slime, YSL, è comunque molto figo, e in generale la cover è una bomba. Detto questo, questa canzone sicuramente ha sonorità più cattive, più trap, ed è improntata su no melody. Non ho molto da dire, hanno spaccato tutti. Per gusti personali, su tutti mi è piaciuto di più Tony 2M, ma perché secondo me ha un'attitudine pazzesca ed è letteralmente la trap in Italia. Passiamo alla terza traccia, Laking, anche questo un estratto dell'album. Sto sippando green, fumo gas, nafta, number 9 jeans, pull up con la mask on. Sto già tradendo, quindi non fidarti. Sta pis dentro, quindi non sfilarti. La troia mi ha detto, se sei una troia batti. Guarda il mio nuovo Danny, poi puoi rigirarti. Già parli troppo, è l'ora che scompari. Staccati, cagati addosso nelle street, non parlarmi. No, non ci credi, negro per le strade, Laking, non scendo a compromessi. Anche questa già la conoscevo, bella produzione di Moz, come tra l'altro Cult Leader. Freeman fa il ritornello, Glason e Zyrtec le strofe, tutti e tre nel complesso mi sono piaciuti molto, e abbiamo un'altra canzone hard per iniziare questo disco. Tra l'altro di questa è anche uscito il video su YouTube, che sta andando forte, quindi appena finisce questo video vatti a vedere il video su YouTube. Quarta traccia, Crazy. E cammina come se sfilasse, gli occhi fissi sui tuoi tacchi solo per sfilarteli. Ogni giorno beve latte, pippa coca come Bowie nei 70. Marti Marcella, la morte me la immagino bianca, tu diventa una baita. Ma che sto sentendo? Sto pensando a quel che pensi tu, che vorresti solo piangere, scappare via da qui, non sei più la stessa. Shit is crazy, for sure ragazzi, che dire su questa canzone.
Non lo so, troppo bella davvero, non la so neanche definire a che genere appartiene, cosa sono i generi quando c'è Fiamma Gang, no vabbè, mo a parte gli scherzi, veramente figa, si differenzia un sacco dalle tracce che abbiamo sentito fino ad adesso. Anche in questo caso la produzione è una bomba, questa volta di Delave e Kid Sub. Poi vorrei dirvi il titolo della canzone da cui è ripreso il ritornello, perché credo che sia una hit abbastanza storica, ma sono ignorante e non la conosco. Quinta canzone, Trey Way. Sembra Fortitude. Stupida, stupida, Nessi lo muove. Non metto il cazzo in under 19, no pedo. Sono un motherfucking real double OG. Connessione banda larga, Bisignano, Gioia Tauro, gemellaggio colombiano, siamo i proxy, Gioia un bacio. In Dragon, MP5, te sparing up, MP5, e vieni a dirti. Hit anche questa. Il beat questa volta fatto a tre mani, mi sembra. Young Kid, Kid Sub e Ferno Spazi, credo. Sembra molto un type beat di Lil Baby. E tra l'altro so che Ammon è un big fan e ci sta molto bene sul beat. Hanno veramente spaccato entrambi. Ammon prende dei flow veramente assurdi. Eppure Cabelera mi è piaciuto un sacco. Non avevo mai... Oh, bugia, avevo sentito Shoot Interlude sua. E anche in questo caso rappa in dialetto. Ci ho capito poco, ma mi sento di dire che spacca. Passiamo alla numero 6, Anami. Io della tua voce mi ricordo solo i giami. Ti dicessi che mi manchi, riusciresti a crederci. Arrivò la primavera e morimmo sotto ai ciliegi. Cosa serve questo sole se non ci sei tu a scaldarmi? Se ho smesso di fumare, smetterò anche di pensarti. Prima o poi, sì, prima o poi. Io l'esistenza, giuro che non so davvero che senso ha. Se cerco ragioni trovo delle foto sopra la mia mensola. E allora che penso a fare? Una ragione davanti per scopare dove abbandonarti. Bella anche questa, una canzone sicuramente molto più tranquilla rispetto a quelle ascoltate fino ad adesso. Troviamo Italo Svelto al ritornello e alla strofa. E anche questa volta mi ha sorpreso, ma perché c'ha una penna, non lo so, troppo assurda. Proprio è come se con la scrittura lui raccontasse immagini. Non ve lo so manco descrivere, è assurdo. Poi l'altro è Young Metastasy. Proprio l'altro giorno un ragazzo mi consiglia un pezzo di questo qui. Io ne avevo già sentito parlare, me lo ascoltai. Vedevo che anche lui sapeva rappare. In questa traccia mette tutto in mostra e mi è piaciuto. Passiamo alla prossima, Armageddon. Un cervello malato su un ponte alla guerra. Sono io il vero Armageddon. Un vero slime non conosce pietà. Muovo con le droghe in centro città. Prendi la mia gentilezza per complicità. Io non dormo e dormo nel ghetto. Siamo lupi contro stupidi cat. Posso contare su tutto il mio ghetto. Potrei ammazzare Presidente Gunn. Non lo sa che rocco negro. Loro sanno che rocco negro. I'm a trap star. La mantengo mafia. Finesse money rolli. Ho scritto il pezzo, ora baila. Ora balla. Guarda come lo muovi. Bomba pure questa, ve lo giuro. È difficile trovare qualcosa che non mi sia piaciuto fino ad adesso. Proviamo Tony 2M, Glason e Catra. E proprio quest'ultimo è quello che ho apprezzato di più, anche se tutti e tre tengono un livello davvero alto per tutta la canzone. Passiamo alla prossima, Piangere. Non riesco più a piangere, ormai da più di un'ora. E non riesco più a piangere, guarda, dimmi perché. Hai scelto quell'altro moto, dimmi perché. A me che ho fatto finta di cambiare. Non eri me, ma non sentivo di sbagliare. Con dolore fatta al petto. Spero la mia non arrivi presto. Arrivare in alto, impugnare lo scettro. Bella anche questa, credo che sarà la canzone un po' più sad dell'album e infatti possiamo definirla un po' emo. Troviamo Chioda, alla prima strofa è il ritornello e poi nella seconda c'è Meticcio, che onestamente è un artista che non conoscevo proprio. Tutto sommato ci sta, nel complesso tutta la canzone mi piace. Sono davvero sorpreso dalla versatilità di questo progetto, non perché non me l'aspettassi, anzi, ma perché davvero ce n'è per tutti. Lo possono ascoltare veramente tutti, c'è ogni tipo di sound. Passiamo alla numero 9, Scout. Ho sempre preso L, dammi qualche W. Chiamo Cabellera, ti fa pure fattura. Sto girando a Cosenza con la coca nel culo. Non siamo carabinieri, non abbiamo la tufa. Prendo lo spot, abbiamo gli scout. Fiamme e la gun senza lim, vado down. Ed abbiamo lame, pistole e pills. Ed abbiamo fame di droghe e di pills. Fatto per quattro, ne ho moltiplicati. Lo facciamo davvero senza spostare pacchi. Quando mi parli guardami dentro gli occhi e poi razza età. Rispetto solo la mia gang, quello resta tutti gli altri. Anche questa, bella produzione di Kid Sub e Ammon qua è quello che mi è piaciuto più di tutti, è veramente andato in God Mode. Gli altri due sono Glason e Zirte, Glason fa anche il ritornello. Tutto sommato una canzone che nel complesso ovviamente
veramente mi è piaciuta. E niente, spero di sentire al più presto un album di Anmon. Passiamo con la prossima, Due metri sotto. Chiudo e togli queste tot, già lo sento che svengono. Chiama gang come un incendio, gli altri fuochi li spengo. Già lo sai, non puoi fissarmi, che stai due metri sotto terra, ti ci ha messo 2 M. Chiama Kini, cazzo, un boom, ti ho già detto non serve. Un calabrese, non gli tocchi la famiglia, già lo sai. A differenza tua che parli solo col cappello, gente c'è il cappello, di raccazzate, tu non ascoltarla. Pensa solo al bag e vai dritto per la tua strada. Onestamente, quando ho visto questa traccia mi sono chiesto, chissà come gli stili di Chioda e Tony 2M possano combinarsi, e il risultato è fuoco. Un pezzo che dà molte vibes old school, soprattutto per l'attitudine di Tony che ha nel rappare nella sua strofa, e poi c'è Chioda che lo rende anche abbastanza musicale, come proprio nel ritornello e anche nella sua strofa. Bella produzione di Lave, noi passiamo alla penultima, Alcatraz. Non cambierai mai, io muterò l'alba, il mio riflesso. Vuole dare un party nella mia navicella, sono chiuso in te ma con le chiavi in cella. Ti scriverò lettere senza l'inchiostro, con il tempo che stringe fino a che ci inghiotterò. Simbiosi con quel mostro che non vedi ma che mi divora. E tu sei diventata gelida ma non importa, tanto io mi ricovero e dopo non mi ricorderò di te che mi tenevi dentro come con il lockdown. Giustamente mancava la coppia Glason Italo Svelto ed eccoli qua. Devo dire che si confermano anche molto forti insieme. Basti pensare all'Inverno più freddo parte 2 in Teremin, e questa canzone ha un sound abbastanza diverso, ma è comunque una hit. Tra quelle che mi sono più piaciute in questo album, bellissima produzione di The Lave e 3 Time Yes. Siamo arrivati all'ultima, Busy Busy 2. Ding, ding, no capra shiz, vede un marombo la minchia, già pisciazza codeino, praticamente ding, ding è sordo per mia, ma pure per i compagni. Ding, cochi cari, ding, cochi cari, tu a chi te ne siamo, sto mi hai comprato un Ferrari. De ciò sarà casa da fazzo non paghi, ogni sorte che il vatino scatto. A chi te ne siamo, mio amore, stai venendo mai da Santa Croce. Ogni sorte che il vatino. Io ho capito solo N'Gula Chi T'è Mort, là col barese ci troviamo, ma sta canzone è proprio il fuoco finale per chiudere questo album. Tra l'altro Busy Busy 2 perché la parte 1, ovvero la prima versione, è presente proprio in Fiamma Gang volume 1, e hanno voluto fare questo sequel in cui mi sembrano tutti tipo levellati, non so, sembrano super saiyan in confronto al 2018, eppure sono passati solo 2 anni, anche se in quella canzone, se non sbaglio, c'erano solo Glason e Ammon. Che dire sull'intero progetto? Penso che la reaction parli per sé, mi è piaciuto davvero tantissimo. Si confermano una realtà emergente molto forte, molto interessante, e spero che l'Italia inizi a svegliarsi. Un progetto vario in cui ci sono diversi sound, ma nonostante questo non è uscita una roba dispersiva, anzi tutte le tracce tra di loro sono collegate davvero bene. Devo dire che con questo hanno chiuso l'anno sicuramente in bellezza. Voi cosa ne pensate? L'album vi è piaciuto? Conoscevate già Fiamma Gang? Chi preferite tra di loro? Avete una canzone preferita? Fatemi sapere tutto questo qui sotto nei commenti. Se il video vi è piaciuto, vi invito come sempre a lasciare un mi piace. Se non siete iscritti al canale, iscrivetevi. Condividete questo video con quanta più gente volete e potete. Noi ci vediamo con un prossimo slam.